Dopo il mese rosa tocca invece il mese azzurro. Sì, attività relative alla prevenzione e diagnosi precoce del tumore del genere maschile. Anche a Treviso, nelle nostre due delegazioni di Castelfranco e Vittorio Veneto, ci preoccupiamo di mettere in piedi anche questo progetto, programma di prevenzione dei tumori maschili. Novembre, mese della prevenzione del tumore alla prostata. Dopo ottobre per le neoplasie femminili, la Lega Italiana per la lotta ai tumori chiede agli uomini che hanno varcato la soglia dei 40 anni di pensare a se stessi. L'appello è stato lanciato l'altra sera a Castello di Godego alla consegna di 15.000 euro raccolti dagli agriturismi associati della CIA a sostegno delle iniziative della LILT. Del resto i dati parlano chiaro. In Veneto il tumore alla prostata è il tumore più frequente negli uomini e rappresenta il 19,8% di tutte le neoplasie, con un'incidenza osservata di circa 139 casi a ogni 100.000 uomini all'anno. Dati che devono far riflettere e soprattutto mettere da parte quella ritrosia tutta maschile alla visita. Sono un po' restii perché è un tipo di visita che magari può essere leggermente invasiva, ecco, però l'uomo è sempre abbastanza restio nel fare queste visite di prevenzione. Purtroppo per noi uomini, arrivati ad una certa età, io suggerirei di usufruire di queste visite di prevenzione che noi facciamo. E per agevolare la prevenzione l'ILT mette a disposizione un camper che sosterrà in questo mese in alcune piazze della Marca. Il nostro problema è reperire medici urologi, però c'è l'ospedale di Castelfranco che ha dato disponibilità da parte di un urologo e quindi il 9 e il 27 siamo in piazza 24 maggio a Castelfranco dalle 9 a mezzogiorno per tutti gli uomini che vorranno fare visita